nel senso Se entrasse in vigore questa riforma, penso che sarebbero necessarie le dimissioni del Presidente Mattarella per andare all'elezione diretta di un nuovo Presidente che, guarda caso, potrebbe essere ancora lui. Il primo botto della giornata politica è quello di Silvio Berlusconi su Radio Capital, che commenta così la riforma del presidenzialismo prioritaria per il centrodestra e chiama in causa Mattarella, che dovrebbe nel caso dimettersi. E a poco serve qualche ora dopo la precisazione su Facebook del leader di Forza Italia: non ho mai attaccato il presidente Mattarella, scrive, né mai ne ho chiesto le dimissioni, ho solo detto una cosa ovvia e scontata, una semplice spiegazione di come potrebbe funzionare la riforma sul presidenzialismo. Il fatto che il centrodestra inizi la sua campagna con un attacco a Mattarella e la richiesta di dimissioni dimostra che la destra è pericolosa per il paese, replica il segretario del PD Letta sulla stessa linea Europa Verde. La richiesta di dimissioni del Presidente della Repubblica Mattarella da parte di Berlusconi mostra il vero volto di questa destra estrema. Siamo tutti chiamati a difendere le nostre istituzioni ed affrontare con grande determinazione la crisi climatica. No alla logica spartitoria del centrodestra, ribatte il presidente dei 5 Stelle Conte, smussa i termini Ignazio La Russa di Fratelli d'Italia. Non voglio polemizzare con Berlusconi, ma credo sia prematuro discutere oggi del tema di Mattarella. Dal Veneto è l'europarlamentare della Lega D'Arè a chiarire. Il programma mi pare che si sta costruendo nel centrodestra, diciamo uno dei punti chiave sono chiaramente il presidenzialismo e da parte nostra l'autonomia, quindi le due cose andranno presentate assieme. È chiaro che se si fa il presidenzialismo Mattarella se ne deve andare, è stato eletto dal Senato e dalla Camera, adesso con il presidenzialismo potrebbe essere eletto dai cittadini. Ai moderati si rivolge la deputata di Italia Viva, Sara Moretto. Queste esternazioni ci confermano che la parte moderata che si riconosceva in Forza Italia non trova certo più casa nella alleanza attuale di centrodestra. Il centrodestra, dopo aver mandato a casa Draghi, ora punta anche a mandare a casa Mattarella. Io credo che invece il Paese, l'Italia, abbia avuto in Draghi e in Mattarella due riferimenti di stabilità, di sicurezza, di anche autorevolezza nei confronti degli altri paesi europei e che oggi non possa essere messo in discussione perfino Mattarella.